Ciao a tutti, oggi parliamo di una patologia che colpisce spesso il cane maschio adulto anziano non castrato e può colpire il gatto in determinate situazioni. Sto parlando dell'ernia perineale. Che cos'è l'ernia perineale? L'ernia perineale fondamentalmente è una ernia che si forma a livello di perineo, che è la zona diciamo intorno all'ano, per semplificarvi il concetto, e fondamentalmente la parte muscolare del perineo cede e alcuni organi che stanno in addome si spingono oltre la parte muscolare, e quindi noi notiamo tendenzialmente una tumefazione che può essere ventrolaterale all'ano, può essere bilaterale o può essere monolaterale, che tendenzialmente è riducibile. Questa tumefazione, che contiene il sacco erniario, tendenzialmente contiene molto spesso grasso, la può contenere parte dell'intestino, può contenere in casi gravissimi la vescica, che può avere una dorsoflessione, cioè la vescica si ripiega e si porta nel sacco erniario, e quella è una condizione grave di emergenza, perché il cane non urina se abbiamo la dorsoflessione della vescica nell'ernia perineale, e fondamentalmente è dovuta al fatto, questa ernia perineale, che c'è un aumento della pressione endoaddominale causata molto spesso da alcune tipologie di patologie, per cui il cane maschio tende a spingere e quindi aumenta la pressione addominale, e c'è diciamo un sovraccarico di forza a livello della parte muscolare del perineo, che è formata da diversi muscoli, e nei punti diciamo di collegamento dei muscoli c'è un cedimento, e quindi ernia, abbiamo quest'ernia, cioè lo spostamento, la fuoriuscita di organi da una cavità a un'altra. E quali sono le patologie che predispongono all'ernia perineale? Nel maschio sono tendenzialmente l'ipertrofia prostatica benigna, cioè la prostata nel cane aumenta di volume. Questa provoca fondamentalmente dei problemi, provoca il tenesmo, che è questa spinta, questa eccessiva spinta da parte del cane durante l'atto defecatorio e anche durante la minzione, e quindi spingendo fa sì che aumenta la pressione endoaddominale. Questa diciamo è la prima causa ed è il motivo per cui abbiamo più ernia perineale nel cane maschio intero rispetto per esempio alle femmine, e possono esserci ernie perineali anche per altri motivi, sempre legati per cause di tenesmo, per esempio delle masse endoaddominali, quindi il cane tende a spingere e quindi aumenta la pressione endoaddominale. Nel gatto è legato al megacolon, il megacolon, farò un video sul megacolon. Fondamentalmente il gatto col megacolon può avere l'ernia perineale. È un'emergenza l'ernia perineale? No, generalmente non è un'emergenza, tranne nella situazione in cui abbiamo la dorsoflessione della vescica, e quindi il cane non riesce a urinare, quindi se non urina chiaramente abbiamo poi un problema molto grave di insufficienza renale acuta, e quindi il rischio di morte del cane. Quindi in quel caso lì è un'emergenza chirurgica, perché va fondamentalmente ridotta l'ernia, si fa fondamentalmente un intervento chirurgico per riportare gli organi fuoriusciti dalla porta erniaria in addome, chiudere chiaramente la parete muscolare
che è ceduta, e fondamentalmente poi andare a risolvere la causa che ha creato questo tipo di problema. Quindi per esempio nel cane maschio magari è consigliabile la castrazione nel caso in cui c'è una è stata causata l'ernia a causa magari dell'ingrossamento della prostata. Per quanto riguarda il discorso di quello che voi potete osservare, dovreste osservare questa tumefazione, quindi è molto caratteristica, perché vedete una roba particolare che è dietro il sedere del vostro cane, e quindi già quello vi deve far preoccupare e portare il cane dal vostro medico veterinario. E poi abbiamo tendenzialmente tenesmo, cioè questo cane che vedete che fa fatica a defecare, e anche a volte, ripeto, se c'è la dorsoflessione della vescica, anche a urinare. Quindi vedete questo cane che tende magari che vi sembra a voi far fatica a fare le feci. In realtà si chiama tenesmo questo sintomo, ed è la continua tentativo di effettuare un atto defecatorio ma non esce nulla, e quindi questo si chiama tenesmo fondamentalmente, ed è la prima causa di tenesmo tendenzialmente è la ipertrofia prostatica benigna. Poi abbiamo, ripeto, anche l'ernia perineale, che tendenzialmente è molto spesso una complicanza dell'ipertrofia prostatica, o comunque di un problema prostatico, ed è il motivo per cui è più frequente nei cani maschi interi. La castrazione nel cane maschio è da un punto di vista consigliato in quelle situazioni di ipertrofia prostatica, proprio perché castrando il cane andiamo a ridurre la prostata, e quindi evitiamo che ovviamente il cane abbia tenesmo, quindi che aumenti la pressione addominale, e quindi evitiamo l'ernia perineale. Esiste una predisposizione di razza, però può colpire ovviamente tutti i cani maschi interi. Spero che questo video vi sia piaciuto, e noi ci vediamo alla prossima puntata.